Musica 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 Ragazzi comunque mi hanno tolto Il video che avevo appena caricato oggi Che stava andando benissimo però vabbè Me l'hanno bannato anche da Instagram Chi è che mi aveva portato male che mi ha detto Lo bannavano anche da Instagram? Ci avete avuto ragione ma hanno bannato anche da Instagram Musica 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 Bambolotto, tu sei qui da praticamente quasi tre ore, ci vogliamo alzare? Biccio, ci vogliamo alzare amore? Sei qui da tre ore e poi stanotte non dormi baby? Che belle ninne, papà t'ha coperto, c'è la capannella sopra, eh tigrotto? Però stanotte se non dormi ti spezzo con la real Ciao! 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 Ciao!